E' finita, pazzoide! Non sai fare altro! Non ti colpirai mai! Ehi! Chi si vede? Ha! Quello doveva fare male! Più forte, idiota! Troppo attivo per affrontarci? Non mi sorprende! Lascia perdere! Non ti colpirai mai! Guardi a morire, Batman. Lo dicevo io che sei un coniglio. E sparo via le ginocchia. Alla fine non si riconoscerà nemmeno tua madre. Uli stendo e io li lancio. Non puoi toccarmi. Continua pure, Batman. Cazzo. Oh, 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 oh. Eh, Batman! Non so che dire. Pensavo che fosse finita. Avevo un gran brutto presentimento sulla città, dall'inizio degli incendi. Mi servono altre prove per dirlo, ma dovrebbe essere opera di un piromane recidivo. Ottimo! Non sarebbe Gotham se non ci fosse un pazzo piromane in giro, eh? Il capo diceva che ce l'avremmo fatta. Ma non so se credergli. Non dopo questo. Vedrai, andrà tutto bene. Tu e il resto dei tuoi uomini sarete al sicuro alla polizia. I vigili del fuoco sono là fuori in pericolo. Devo trovarli e liberarli. Non so se credere. Che incendia la stazione dei pompieri? Non lo so, sicuramente è un mattacchione Il vecchio è stato davvero coraggioso a salvarti Mi è quasi scesa una lacrimuccia Peccato sia stato inutile Vi prego, non sei costretto a farlo E invece sì Non possiamo nemmeno darti un motivo So che alla gente piacciono tanto, ma non ne abbiamo Ho vecchiato un sacco di gente, e molti, anzi tutti Volevano una ragione A volte le cose si fanno e basta Come adesso, senza un motivo Eccolo lì, addosso Ci divertiremo un po' con te, Batman Spacchiamo il grugno E' Batman! Oh no! Enigmista, dimmi quello che sai Va bene, parlerò Non farmi del male Va bene Eh, Batman, inseguiamolo Per te è finita, Batman Non farmithinko Ho visto uno che respirava il gas di Crane. Brutta cosa. Almeno quando c'è l'enichmista sui cartelloni è facile da ignorare. Non tutti quei paroloni. Crane invece mi dà i brividi. Enigma. Enigmatico. No, è enigmista. Ne sono certo. È quello che ti sto dicendo. Ce ne sono tanti. Hai sentito parlare di Comaster? Cos'è uno scherzo? Quello lascia indizi sulla scena del crimine, non indovinarli. C'è uno scherzo? C'è uno scherzo? Non, è rumore. Un'amuse-namuse-namuse! Oh! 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 pare che batman non sia più lo stesso da quando ciò che remoro prima spunta fuori un esercito poi delle piante giganti pensavo che gotham sarebbe stata più facile da conquistare lo spaventa passeri non ha abbastanza gas per tutta la città aspettavo gli aventi a tiro batman ascolta te l'ho detto tre volte joker è morto ora vuoi chiudere il becco siamo di partuglia ok e che odio i pagliacci l'ho visto in tv quando voleva diventare presidente ah si sai che non hanno mai capito come si è arrivato al valontaggio e batman forza andiamo di là attenzione batman ah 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 Quel dannato Nightwing è in città. Ti ho mai detto che detesto le piante? Specie quelle mangia uomini. Grazie.